cartello giallo con una scritta nera. Diceva addio bocca di rosa, con te se ne parte la primavera. È un poeta pieno di fascino, capace di ascoltare la vita da chiunque sia raccontata, condannati a morte, prostitute, soldati, zingari e tanti personaggi reali che hanno ispirato le sue canzoni. Fermati Piero, fermati adesso, lascia che il vento ti passi un po' addosso. Fabrizio De André, genovese di nascita, temperamento ribelle e anticonformista, in famiglia e a scuola, studia il violino, poi la chitarra, scopre la musica jazz e poi la canzone francese, quella medievale. Questa di Marinella è la storia vera. È il 1958 quando esce il suo primo disco, ma la svolta artistica matura 10 anni dopo, quando Mina gli incide la canzone di Marinella. Io scrivevo già canzoni da circa 7-8 anni, ne avevo fatte già una ventina, però non avevo risultati pratici. E a truccare le carte è intervenuta Mina cantandomi la canzone di Marinella. Via del campo c'è una graziosa. I suoi amici più cari sono Gino Paoli, Luigi Tenco, Paolo Villaggio, mentre lui si batte contro le convenzioni borghesi, creando brani come La guerra di Piero, Bocca di Rosa, Via del Campo. Profilo francese, occhi di bosco. Sposato e padre di Cristiano, De André è in una fase delicata della sua vita e carriera. Quando conosce Dori Ghezzi, nasce un rapporto intenso e un amore profondo. In Sardegna la coppia trascorre anni indimenticabili e momenti anche drammatici, come durante un sequestro durato 4 mesi. Anni intensi, intrisi di musica, di altri successi come Creusa De Ma e album come Le Nuvole e Anime Salve, anni di poesia e di amore in cui insieme alla sua Dori De André continuerà con gioia e tenerezza fino alla scomparsa a gustare ed amare la vita fino in fondo.